Ciao ragazzi, in questo video vediamo le basi del tutorial di default presente in XD e andiamo a fare i 9 step che compongono le opzioni iniziali. Allora, partiamo dal primo, costruire un artboard. Per poter costruire questa basta selezionare la sezione artboard e costruire a piacere con le misure che vogliamo noi, oppure selezionare dal pannellino che avete visto si apre a destra le misure di un predefinito. Grazie al contavoce possiamo andare a campionare eventualmente colori che ci possono servire. Adesso lo rimettiamo bianco. Per importare elementi dai vari predefiniti di XD possiamo fare un semplice drag and drop oppure un copia e incolla. Il secondo elemento che andiamo a vedere è quello relativo all'inserimento di un'immagine. Vedremo come XD crea automaticamente delle maschere quando andiamo a posizionare un'immagine all'interno di un predefinito strutturato vettoriale suo. Questo passaggio è molto utile, come potete vedere, perché sbriga velocemente una cosa per cui dovremmo elaborare con dei software di grafica. Qui invece vediamo come possiamo creare dei prototype, la prototipizzazione. Andando a modificare le impostazioni, passando quindi da design a prototype, andiamo a generare un link tra la voce di blog che vedete là sotto e una seconda pagina del nostro potenziale sito di anteprima. Vedete che adesso che ho collegato i due elementi, nel momento in cui vado a fare 4 step, la preview, posso andare a cliccare sul link e mi farà vedere, ovviamente con un'animazione che posso scegliere io, la pagina di collegamento, come fosse un sito vero e proprio, anche se stiamo lavorando su una bozza. Un altro step molto utile che abbiamo già visto in un altro tutorial, torniamo in design, è quello relativo alla creazione di liste attraverso il ripetitore. Vedete che adesso posso andare serenamente a creare, duplicare, ripetere il mio primo blocco, quindi quando sono in produzione posso velocemente creare dei contenuti provvisori. Cliccando nella sezione blog poi posso aprire lo spazio del foglio di lavoro, ok? E vedete che velocemente, adesso qui posso anche assestare, velocemente ho costruito la struttura che mi serve. Un'altra bella opzione che è la 6 è l'inserimento delle immagini. Vedete? Mi sono preparato 3 immagini, le trascino dentro i blocchi e automaticamente XD me le piglia e me le distribuisce in base a quello che ha trovato come disposizione. Tra blocchi, 3 immagini, si è arrangiato da solo. Settima opzione, lo scroll. Allora, mi basta andare ad inserire vertical all'interno della struttura. Ovviamente devo aumentare un po' le dimensioni per far apparire il pannellino blu dell'above the fold. In questo modo adesso, andando a cliccare l'anteprima, possiamo vedere che lui giustamente mi creerà lo scroll mostrandomi quella che è la situazione iniziale. Per lo stesso principio, punto 8, posso andare ad inserire un header sticky, quindi posso bloccare cliccando lì la posizione, la mia intestazione iniziale, come farei in un sito magari, lancio la preview e vedete che adesso scrollo e l'intestazione rimane ferma. Anche in questo caso è sempre una bozza, ma con le stesse identiche dinamiche di un sito web. La voce numero 9 è quella del cambio di stile. XD in questo modo va a generarmi un cambio di stile recuperando i colori dalle impostazioni che noi abbiamo. Quindi adesso io vado ad aprire la sezione dei colori dagli asset e vado a eliminare questi colori. Li seleziono tutti, tasto destro, cancella. Adesso cliccando su un pannellino, vedete, nel momento in cui ci clicco e vado ad aggiungere, XD mi aggiunge i colori che ha recuperato all'interno della struttura. Se io vado a modificare con Edit questo colore, per esempio, vedrete che lui andrà a rielaborare ed aggiornare tutte le situazioni in cui quel colore è stato riscontrato all'interno di quel foglio, ma anche degli altri che compongono il prototipo che sto facendo. Per terminare, numero 10, posso andare a registrare il mio prototipo per eventualmente creare un piccolo video, cliccando semplicemente qui quando lancio il live preview. Con lo stesso principio poi del live preview posso andare a installare un telefonino installando un'app di Adobe e posso poi creare e generare dei link da mandare al mio cliente.